Finito, andiamo! Non possono resistere per molto! Ok. Usano il fumo! Uniforme! Mi hanno colpito! Uno è andato! Presi! Sto perdendo sangue! Resisti! Ti sistemo io! Ci penso io! Sono indegno! Mentre mi sistemo, copritemi! Finito, andiamo! No! Che cazzo è l'unica! Un e meno! Mentre uno! Dai, coprimi! Finito, andiamo! Ho finito! Muoviamoci! Cacciatore! Versaglio a terra! Ben lavoro! L'area al sicuro! Bene, si va a casa! Per me! Ciao! Per me! Per me! E... Per me! Cacciatore! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Siamo uniti, occhi aperti. Roger. Coprimi. Ok, faccio. Luci, laggiù! E' a terra. Mi servono medicine, coprini. Cazzo. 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 Grazie. E un vagabondo in meno. Un minuto. Finito, andiamo. Finito. Andiamo. Grazie. No in meno. Eliminato. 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 E' un fucile a pompa. Sono a terra. Mi sto dissanguando. Aspetta. Aspetta. E' un fucile. E' a terra. Mi hai coperto, grazie. Prendi il mio porto. Devo incerottarmi. Ok, ci sono. Ok, faccio. No. Finito. Andiamo. Grazie mille. uno in meno sì, un vagabondo in meno ci penso io mi hai coperto, grazie qualcuno mi copra mentre mi sistemo guarda, un vagabondo un vagabondo, occhio! fumogena lanciata cacciatore, in guardia! è a terra no, fucile a pompa attenzione, fucile un vagabondo cacciatore, in guardia fumogena andata ok, ci sono e uno è andato ok, fatto sta in guardia finito, andiamo è a terra, va a capare finito, muoviamoci bomba armata, occhio un cacciatore in me ok, fatto devo medicarmi coprimi le spalle ok, ci sono grazie mille ok, ci sono ok, ci sono i vincili e ci sono i vincili i vincili i vincili i vincili i vincili i vincili uno andato devo medicarmi, coprimi occhio, fucile mette sotto, occhio fucile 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 un vagabundo in meno di cui preoccuparti sono a terra è uno in meno si, un cacciatore in meno Che penso io Un minuto Finito, andiamo Finito, muoviamoci Prendi il tubato, mi ricuccio Cacciatore, in guardia Ok, fatto Un minuto Aspetta Ok, fatto Finito, andiamo Un minuto Bomba in buca Un arcato Sono finiti, pratica archiviata Avverti il comando che l'area è libera